Ancora Basta saltare Guarda Ma che stai dicendo No no Cioè capito qualcosa C'è la mia manacchia Guarda Ma cosa vuol dire basta saltare Ma cosa stai dicendo Garbe Garbe Ma sei scemo Garbe Mi dispiace non puoi entrare nel team Ma si ma tanto non ci volevo manco entrare Ma cosa non ci volevo entrare Ma che stai dicendo Garbe ma sei tutto prima che mi implori di entrare nel team Ma che stai dicendo Ma sì ma stavo solo fingendo Fate proprio schifo Cap per favore ti prego Io la volta scorsa ho detto delle cose che non penso veramente Per favore Ma ho capito Hai detto Boni ma lo stai sentendo Ho detto che il mio team fa schifo Cioè la scorsa volta ti ha insultato Cioè ha preso la parola del tuo team E adesso cos'è che vuole rifare il provino Sì infatti Garbe scusa un attimo Che cavolo ne vuoi Eh voglio rifare il provino Cioè tu adesso mi vieni a chiedere di fare il provino per il team Dopo che l'ultima volta hai detto che il mio team blaze Il team fa schifo Ma come cavolo ti permetti scusa un attimo Te ne sei andato dopo che non hai superato il provino Ma ci credo Garbe E mica è andato bene quel provino Ti è mancato di rispetto Garbe io Boh non lo so sinceramente E te Boni che ne pensi Allora secondo me Un'altra opportunità non è da dargliela Perché la cosa volta Non mi convince Non lo so Garbe ascolta Non lo so Convincimi a farti fare un altro provino Ecco Non saprei che cosa fare sinceramente Noi per favore Garbe promettimi che questa volta riuscirei a passare il provino Sì te lo prometto Eh ma Boni Vieni qui un secondo Garbe tu rimani fermo Non ti muovere Ok Boni Entriamo nel tuo bino Aspetta un secondo anche qui Ok siamo un attimo Ok perfetto Vieni qua sotto Allora Boni Senti che cosa hai in mente Eh beh Io gli rifaccio fare il provino Ma in realtà non sarà un vero provino Perché lo prenderò in giro per tutto il provino Ah quindi ci vendichiamo Sì esatto Ci farò fare cose assurde Cose strade Vabbè senti dai torniamo Ok Garbe Allora vediamo un pochettino Che cosa sai fare 78 persone rimanenti in partita Già il primo fight Boni Attenzione Già il primo fight di Garbe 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 Attenzione 60 l'oncine Incredibile Ma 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 Garbe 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 hai fatto una kill Adesso Non ti scatta Eh ho capito È una kill normalissima Garbe Non hai fatto niente di speciale Già mi stavano fastidio Stavano tanto troppo Non mi piace Vabbè Lascia perdere Fagli fare il provino Che secondo me È un ottimo giocatore Garbe Oggi hai fatto una kill Incredibile Comunque Garbe Incredibile Eh guarda Boni Era veramente una kill Incredibile Secondo me Come quella di Alessia Incredibile Ascolta un attimo Ascolta Boni Era una kill Veramente bella Non è vero Garbe Vabbè Esatto Deglielo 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 Che cavolo Boni Oggi non capisci Non capisco mai Boni Allora Per favore Scusa un attimo Allora Garbe Prima cosa che devi fare Oggi Per entrare nel team Una skybase gigante Ragazzi Nel negozio oggetti Sono tornate Finalmente Tutte le skin Di San Valentino Beh che dire Oggi mi sento Molto generoso Perciò regaliamo A Brigante Vicuzzo Questa nuova skin Cioè Nuova parolone Però questa skin Da ben 2000 V-Bucks 3 2 1 Let's go Goditi Il tuo nuovo regalo Mi raccomando raga Condizio Cup Nel negozio oggetti E non ti dimenticate Di iscrivervi al canale Garbe Devi riuscire a vincere La partita Con una skybase enorme Quindi cerca di fare Una scalinata più alta possibile E vai su Dai Garbe Ti servono un po' di materiali Però per fare questa cosa Veloce cavolo Veloce Garbe Più veloce Più veloce Non vogliamo aver Playar lenti nel team Garbe Più forte Più forte Prendi la legna Più veloce Che cavolo E così è il massimo Che posso fare Ma non è vero Garbe Sono sicuro Che puoi fare di meglio Puoi fare molto di meglio Garbe Molto Garbe Più legna Sei solo a 166 Ma che cavolo Ti dai la mossa Cap ma stai zitto Non rompere Garbe Che cosa hai detto Che devi stare zitto Garbe Ti posso dire una cosa Non voglio più Che fai la skybase Ah come Ma ho finito tutti i materiali Facendo questa skybase E se no No adesso Garbe Togli questa skybase Vai stufato Basta Vai via Senza skybase Vabbè dai Mi hai fatto sprecare Tutti i materiali E quindi E quindi Cioè se io ti ho fatto Sprecare i materiali Qual è il problema Me lo spieghi Stai facendo il provino Per entrare nel mio team Devi portare rispetto Hai capito No L'ultima volta Garbe L'ultima volta Ti ricordo che mi hai insultato Il team E qui sento anche tua mamma È qua che rompe Sai non capisco Eh ho capito È qua che rompe Digli qualcosa Che cavolo Eh però se dico così Arriva lì Tac via la connessione Poi Garbe Dovresti fare anche il rituale Per entrare nel team Comunque tutti quelli Che fanno il provino Fanno il vero rituale Per entrare nel team Blaze Il rituale ufficiale Garbe Tu ovviamente lo conosci Lo conosci Lo conosci Garbe Eh no Garbe tu lo conosci Garbe lo conosci Il rituale Non ho sentito bene Scusa Ripeti un attimo La risposta Eh Garbe potresti Non entrare nel team Ti ricordo Cioè come fai Tu a non conoscere Il famosissimo rituale Ecco bravo Come fai a non conoscere Il famosissimo rituale Allora Garbe vai Fallo mentre Fallo adesso Mentre ti parlo Te lo fai bene Salto Te lo scusiamo Esatto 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 Si inizia con salto Giravolta Poi salto di nuovo Giravolta a destra Giravolta a sinistra Giravolta a destra Giravolta più veloce Di nuovo trickshot Scala muro Garbe Garbe ti sei perso Cavolo Non va bene Rifallo Salto Giravolta a destra Giravolta a sinistra 360 Muro scala Muro scala Muro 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 scala Doppio muro Garbe ha messo la scala in più Garbe Sbagliato Sbagliato Garbe stai sbagliando tutto Cavolo Non è possibile Non puoi fare una cosa del genere Oddio Oddio Garbe ma che è successo Oddio È arrivata una cecchierata assurda No un'altra Ma ti stanno sfondando I venti della mano Ma chi è che ti sta sparando Scusa un attimo Ma queste sono Questa è Michelin Che ti fa pagare l'assicurazione Per le due gomme Vai Garbe scappa Cavolo Dai Garbe Tu ho questo Ti metterei un muro Comunque che c'ha un cecchino in mano Ti ricordo Ti stava per distruggere Garbe metti un muro davanti a te Che questo se ti cecchino sei morto Garbe Garbe metti un muro Garbe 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 non mi assordare Per favore metti un muro Grazie Ok finalmente Allora dove cavolo è finito Questo ma è morto Non è che è morto dalla tempesta No credo che sia morto dalla tempesta No vabbè Sì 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 Ah no eccolo È davanti a te vai Garbe Questo è tuo Questo è tuo Questo è tuo Vai Garbe Più veloce Più veloce Distruggilo Sì Garbe Non guarda così Stai in quella Di te stesso Sei zitto Lasciami giocare Ma no Garbe un altro Garbe in alto Garbe Garbe Ma perché c'è tua mamma in stanza con te Garbe Dovete stare solo zitti Garbe no è dietro di te Garbe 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 Sì però Arriva lì E mi fa il coppino Cioè ma che posso andare Garbe ma è stata colpa tua Hai fatto schifo Ma aspetta C'è sua mamma C'è sua mamma Che ha parlato E si è buttato il microfono Garbe ma mi spieghi Che cavolo è successo E stavo foetando E a un certo punto Sì È successo un casino È arrivata Ha urlato Ok Poi mi ha tirato un coppino Ma tua mamma Ti ha tirato un coppino tua mamma Esatto E sono morto dalla fake Ah beh quindi sei morto Perché tua mamma Ha tirato il coppino Esatto Ma Garbe Sei sicuro Sì Secondo me sei morto Perché non sei tanto forte Non è vero Garbe Garbe Non dir cavolate Secondo me sei morto Perché non sei tanto forte Comunque Garbe davanti a te Ok Fai talago Ma secondo me è pieno di gente Garbe complimenti Devo mettere ottimo giocatore Questa cosa che hai fatto È stata veramente veramente ottima Garbe Te lo dico C'hai 27 team Garbe te lo dico C'hai 27 team Oddio Attenzione Garbe Attenzione Garbe Garbe Baglia Donne urlare Dopo le kill Mannaggia Allora non hai capito Di quello che ti ho detto Adesso vengo qua E mi metto a chiudere Fratelli Non ci credo Vieni voglio Aio Così io non sento La tele giù Ma tu non senti Giocare qui Va bene No No non va bene Sì Non ci credo Eh vabbè Cappio Cappio Non so cosa dire Aspetta Aspetta Ma tua mamma è ancora nella tua stanza Eh sì Mi ho sentito urlare Stavo mettendo a dormire Mi fratello Arrivata qui tutta arrabbiata Vabbè C'è qualche problema Allora Garbe 13 persone rimanenti Che cavolo Lo vogliono vincere questa partita Oppure no Prima cosa Devi trovare un'auto Garbe Per entrare nel team Devi per forza trovare un'auto Andare alla massima velocità E poi non ti dico che cosa fare Alla fine Comunque L'importante è che trovi un'auto Garbe E dove la trovo un'auto Garbe non lo so Vicino a un fiume sicuramente no Quindi direi di andare da qualche altra parte Ecco per esempio Qui vedo un villaggino vicino a te Garbe c'è qualcuno? No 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 Ok ok Garbe ma tua mamma è andata in un'altra stanza Oppure ancora lì Scusa un attimo Eh si è incazzata tantissimo Credo che se Provo a urlare ancora una volta Arriva qui Mi rompe la play in due Garbe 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 io ti consiglio di non urlare Ma lo faccio per La tua sicurezza Garbe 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 davanti a te Garbe È lì sotto Lo vedi? In mezzo alla sabbia Ma che cavolo è sta cosa? Questa è quella cosa nuova Ok Non era più pari da lì Credo che sia una roba finta Vieni qua Vai Garbe Vai Garbe Che questo è tuo Vai Garbe Vabbè ma questo è uno scarsone Ma questo è pezzo di te Garbe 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 non urlare Garbe Garbe Oh no Garbe non urlare Cavolo No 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 Sì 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 scusa Ma cos'era Un demogorgone Aspetta aspetta Garbe Garbe Boni io ho paura per quello che gli può essere succedere Boni non si sta Ma è sparito Boni Boni non lo sento più Secondo me la madre Boni Boni non lo sento più Che cosa è successo Boni Si è fermato Non lo sento più No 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 la mamma gli è staccato tutto Sua madre Ha staccato tutto Boni Garbe Cos'è successo Arrivata Mi ha preso Mi ha tirato via le cuffie E sono caduto per terra Ma com'è possibile che sei caduto per terra Perché ti ha tolto le cuffie Vabbè ok Comunque Sei caduto per terra E poi Ho preso le cuffie Le ho lanciate E sono tutte messe male Garbe Però almeno non ti ha spento la play Puoi ancora far la vittoria Dove persone Ma Garbe Non urlare dopo che fa la kill Che cavolo Altrimenti arriva tua mamma Ma non faccio apposta Ma come non la faccio apposta Garbe Garbe Cinque persone rimanenti Ma non trovi nessuno Mi sa che c'è qualcuno sopra quella collinette No non quella Quella dietro Garbe Garbe Quella dietro Attento eh Sì mi sa che c'è qualcuno Dentro quel cespuglio Vedi Oh cavolo Oh cavolo Oh Garbe Oddio te l'ho distrutto Garbe il muro Garbe il muro Cavolo Non ti puoi dimenticare Una cosa così importante No Garbe No Garbe No Garbe Ti puoi salvarti No Garbe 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 non impazzire Che poi arriva tua mamma Ancora peggio Garbe Garbe il muro Secondo me non ce l'ha fatto Oddio Oddio No Boni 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 Non mandargiela Non mandargiela Ti prego Boni Non tirargliela Cavolo Garbe ce la devi fare Devi vincere la partita per noi Garbe Garbe ti voglio nel team A tutti i costi Oh cavolo Ok Ok Bella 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 Garbe Gli scudini Gli scudini fondamentali Attento che non stassi i muri Sono tuoi eh Attento il muro dietro Ok Garbe che Garbe Rimane ancora qua dentro Il pesce piccolo mi sa che ti fa sfino 75 Ti dovresti tirare il medikit se riesci eh Ok Garbe No Oh cavolo sopra Ok Garbe non ce la fai Garbe non fai in tempo Devi affrontarlo Garbe uno contro uno Cavolo devi affrontarlo Cioè in realtà ci sono altre 4 3 persone Partita Vabbè è uguale Sono troppo scarso Garbe l'abbiamo dato che sei scarso Cavolo dai questa è la tua occasione Per vincere la partita Garbe però dovresti costruire Tipo per prendere l'iground Per esempio Hai sprecato 27.000 materiali Sei rimasto con 82 Ma che cavolo fai Garbe E qui dentro Oddio No Garbe No Garbe No Garbe No Garbe Cavolo Garbe Non urlare Oddio Vabbè Le lancio le cuffie Garbe Garbe Boni Ma Di nuovo Di nuovo è sparito Boni è morto Boni è morto Garbe Cioè mamma Non mi fa entrare nel team Vieni qua Garbe Garbe sei tornato Boni è tornato Perché se no Urla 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 Fallo entrare In questo team Signora Signora mi sente Ma mi sente Garbe tua mamma mi sente No è andata via Ma come è andata via Garbe Non ci posso credere Garbe comunque mi dispiace Non ti posso far passare Il provino Cioè com'è possibile Scusa un attimo Mi dispiace Garbe per cosa Tutto quello che potevo Ma Ma stai piacendo L'ultima cosa Cosa Garbe Fai schifo Ma come Ma come Ma ancora Ma ancora Garbe Ma non è possibile Ma ci hai insultato una volta Ma allora vuoi proprio Non passare il provino Ma allora non vuoi proprio Entrare nel team Dilla Adesso male mi cavolo Scusa un attimo Cosa fai la L Cosa fai la L Che cosa vuoi Cosa vuoi Cioè prima Sono troppo più forte Del vostro team Ma che cosa dici Che non hai nemmeno passato Il provino Garbe Ma che cosa dici Ma smetti La boni Dai vieni qui Andiamocene Questo mi ha stupato Garbe Ma stai insento Dai Andia via Andia